E' buio qui in fondo, i miei occhi aspettano l'alba, la mia voce non trova eco, i miei piedi non trovano la strada, ma guadagno la mia vita, giorno per giorno, fuori di qui c'è il mondo, un mondo senza dolore né peccato, un mondo tutto rosa e profumato, come lei l'ha già sognato, da sempre, per me. Tutto sembra tendere, sembra un evento storico, ma è un miracolo di sempre, vedo già due mani tese, imparerò ad andare e a non cadere, saprò quello che è bene e ciò che è male, so già chi ha la risposta ai miei perché. Crescerò come un fiore perché io sono il frutto dell'amore, non è lontano il giorno quando la luce vincerà sul buio e nel silenzio esploderà il mio pianto, ricco di rabbia e di felicità, così, così sapranno tutti che sono qua, non so per me quale sarà la sorta, sarò una bimba fragile o un bambino forte, mi chiamerò Francesco Maria Rosa, che importa, quello che conta è che io sia come mamma mi vuole, mi vuole, mi vuole, no, lei mi è ucciso!